Ciao a tutti, amici! Per supportare il nostro canale, non dimenticare di iscriverti e seguirci. Gianni Aman è un attore popolare con una vasta base di fan in Turchia. Tuttavia, la sua fama non si limita solo alla Turchia, ha guadagnato una vasta base di fan anche nei paesi europei, in particolare in Italia e Spagna. Ciò dimostra che è un attore conosciuto e seguito a livello internazionale. Il fatto che Gianni Amman viva e lavori all'estero potrebbe indicare che sta cercando di intraprendere una carriera internazionale e si concentra sul miglioramento di se stesso interagendo con culture diverse. Ciò può riflettere la sua dedizione e determinazione nei confronti della sua carriera e delle sue capacità di recitazione. Sebbene il suo rapporto con la stampa locale turca venga alla ribalta di tanto in tanto, il successo internazionale e la base di fan di Jan Yaman dimostrano che la sua carriera e popolarità non si limitano alla Turchia. Ciò dimostra che è diventato un attore importante sulla scena internazionale e si rivolge a un pubblico globale. Gianni Amman come è noto, il nostro attore di successo Gianni Amman, la cui fama va oltre i confini della Turchia con la vendita di serie tv girate in Turchia all'estero e vanta un'intensa base di fan soprattutto in Italia e Spagna, vive e lavora all'estero in 2013. Per un po'. Anche se si dice che non sia uno dei preferiti della stampa locale turca, ha fan anche in Turchia. Naturalmente questa gelosia porta a non ricevere abbastanza elogi. Comunque torniamo al nostro argomento. Gianni Aman reciterà in futuro in una serie tv internazionale chiamata Sandoka. La sua seconda serie, El Turco, girata in Italia, incontrerà il pubblico quest'anno. La serie tv Viola come il mare, oggetto del nostro articolo, è la prima serie tv girata dall'attore in Italia. La prima stagione della serie in questione. Composta da 12 episodi, è uscita nell'autunno del 2022. La seconda stagione, anche se composta da 12 episodi, dovrebbe essere rilasciata al pubblico quest'anno. Potresti anche imbatterti nella serie intitolata Violet Like the Sea, di cui Netflix ha acquistato i diritti di trasmissione internazionale e l'ha portata al pubblico in vari paesi. Segnaliamo che nei mesi scorsi è stato trasmesso anche sull'omonima bluff. Ci sono crimine, mistero, romanticismo dramma e una quantità sufficiente di elementi comici nella nostra serie. La durata degli episodi varia tra 50 e 59 minuti. Viola come il mare ha vinto il premio Miglior Serie TV Italiana e Kineo Awards in Italia nel 2023. Inoltre, Francesca Chillemi, la protagonista femminile della nostra serie, ha vinto il premio Miglior Attrice durante la cerimonia di premiazione in questione. Elena Bucaccio e Silvia Leuzzi sono le ideatrici e sceneggiatrici della serie. Nella seconda stagione si è aggiunto al tavolo degli scrittori anche Lorenzo Ridi. La storia della serie è tratta da un libro di Simona Tanzini pubblicato nel 2020. La prima stagione è stata diretta da Francesco Vicario. La seconda stagione è stata diretta da Alexis Cahill e Barbo. Nel team di produttori della serie figurano nomi come Luca Bernabei, Daniele Passani e Corrado Trionfera. Apriamo la storia con la nostra eroina centrale, Viola Vitale, che ritorna in Sicilia. La sua città natale, Palermo. Dopo molti anni, Viola è una persona famosa. È stata scelta come Miss Italia circa 10 anni fa. Dopo la laurea si stabilì a Parigi e gli lavorò nel settore della moda per molti anni. Qualche mese fra gli è stata diagnosticata una malattia ereditaria. Questa è una malattia centrata sul cervello e può avere effetti immediati sul controllo del corpo. La situazione potrebbe peggiorare con il progredire della malattia. Viola, che ha rotto con il suo amante e ha lasciato il lavoro a Parigi, ha trovato un lavoro da giornalista a Palermo coinvolgendo i suoi noti conoscenti prima di venire qui. Viola, che ha perso la madre a causa di un cancro circa due anni fa, è infatti tornata a Palermo per ritrovare il padre, scomparso dopo la sua nascita e che non ha mai conosciuto. Il suo scopo principale nel trovarlo è che sia la chiave per la cura per la sua malattia ereditaria. Viola inizia a lavorare come giornalista di cronaca nera presso il quotidiano locale di Palermo. Una donna bella, sexy, gentile, intelligente e dolce. Prima di essere scelta come reginetta di bellezza, aveva in mente il giornalismo, ma fino ad ora non aveva esperienza in questo campo. Viola possiede un'abilità chiamata sinestesia, e grazie a questa capacità può facilmente separare le reazioni emotive delle persone con cui è in contatto dividendole in colori. Francesca Chillemi dà vita al personaggio. Se vuoi, parliamo un po' di lui. Ci sono somiglianze con il personaggio che interpreta. Anche lui è nato in Sicilia. Nel 2003, quando aveva solo 18 anni, fu scelta come Miss Italia. Ha completato il suo ultimo anno di scuola superiore subito dopo la competizione. Ha iniziato a recitare nel 2004. È apparso in molte serie TV e film negli ultimi 20 anni. Oltre alla recitazione, ha lavorato anche come presentatrice e modella. Nel 2014 sposa Stefano Rosso, uno dei nomi noti nel settore della moda. Ha dato alla luce una figlia nel 2016. Il matrimonio della coppia è ancora in corso. Torniamo alla serie. Parliamo un po' di Francesco Demir, il personaggio del 34enne Gianni Amman, apparso nelle serie TV con Nulli Inad Nask, Anji Mitzsev Medik, Dolunay, Arkangiku Sebei False, rispettivamente, tra il 2014 e il 2020. È nato da madre siciliana e padre turco. Ricopre l'incarico di commissario presso la questura di Palermo. La motivazione principale del suo lavoro è la lotta al numero sempre crescente di casi di tratta di esseri umani. Francesco è un ragazzo bello, carismatico, sarcastico, spavaldo. Il primo contatto con Viola avviene il primo giorno a Palermo, quando lei lo investe leggermente con la sua moto e si allontana. Successivamente vengono frequentemente contattati durante un caso di omicidio in cui sarà coinvolta Viola. Presto saranno vicini tra loro. C'è una situazione di flirt, litigi, dolce e feroce tra loro. Guardiamo Giovanni Nasta nei panni di Turi d'Agata, collega di Francesco Demier. Simona Cavallari interpreta il personaggio di Claudia Forenzi. La direttrice del giornale dove lavora Viola. È estremamente turbato dal fatto che Viola inizia a lavorare al giornale in maniera dall'alto e mostra questo disagio in ogni modo? Chiara Tron interpreta il personaggio di Tamara Graziosi, una delle reporter del quotidiano in questione. Non gli piace molto lavorare. Gli piace dormire durante l'orario di lavoro. Si può anche dire che è un po' scortese. David Coco appare come santo Buscemi, una base di Francesco nel dipartimento di polizia. Nella rosa figurano anche nomi come Ruben Lamalfa, Mario Sherbo, Daniele Virzi, Tommaso Basili e Keshen Wilson. Coloro che hanno visto il primo episodio della serie hanno dichiarato di non trovarlo male. Mi è piaciuto anche il personaggio di Viola e Francesca Ghillemi. Se gli episodi successivi potranno continuare a questo livello, mi basterà. Il fatto che Gianni Amano abbia guadagnato un'ampia base di fan a livello internazionale dimostra quanto sia ampia la sua popolarità in paesi diversi dalla Turchia. La sua intensa base di fan, soprattutto in paesi come Italia e Spagna, rivela che è una figura conosciuta e amata a livello internazionale. Vivere e lavorare all'estero può riflettere il desiderio di Gianni Amandi di concentrarsi sulla sua carriera e sul suo sviluppo personale. Interagire con culture diverse e prendere parte a diversi progetti può contribuire all'ulteriore sviluppo delle sue capacità di recitazione e al riconoscimento internazionale. Il fatto che il suo rapporto con la stampa locale in Turchia venga alla ribalta di tanto in tanto può indicare che è una figura notevole nei media e nella sfera pubblica. Tuttavia, ciò non influisce sulla popolarità di Gianni Aman in Turchia o sul suo successo sulla scena internazionale. Il fatto che abbia una base di fan ampia e appassionata dimostra che è una figura amata sia in Turchia che in altri paesi.